Bentornati su Resident Evil 3! Sì, stiamo andando ai laboratori dell'Umbrella Finalmente Allora, dove cazzo è che dovevo andare già? Quindi, di qua, di qua, di qua, di qua Aspe... Sto andando dalla parte... No, non sto andando dalla parte giusta Andare di qua Allo... Ma questo è Project Resistance? Ma porco Dio, è Project Resistance questo! Project Resistance Ehi, coglione! Ciao, coglione! Ciao! Esplorando il corpo umano No, qua non c'è niente, qua non c'è niente Direi che possiamo andare Che cazzo! Ma temo che i nostri giochi finiscano qui Secondo me dovresti mettere in una doppietta Ma non è munizione della pistola? Ma è un'altra roba Che cazzo sono sti cosi? No, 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 no! Non c'è abbastanza spazio per tutti e due Ah, qui devi trovare i fusibili, ok Quanti ne devo trovare, Jimmy? Ah, tre Dai, non posso spaccare le case! Ma perché hai zero colpi di pistola? Fai in modo che li prendi tutti Eh, parapam Allora What the fuck? Oh, che cazzo! Sì, va bene Cani di merda Ah, qua c'è un dottore con l'asma Guarda che non è il coltello È l'interno della pistola Per aprire i gas Servono quattro colpi per atterrare uno zombie Un piccolo cieco No, aspetta Minchia Oh, sono diventata magra, eh Sono diventata magra Usate le parole con meno G con la R Eh? Usa meno parole con la gr Gr Il grà come lo dici? Gr Quindi dovevo andare prima di Eh, non lo so Ma porca madonna Oh, che cazzo! Dove scazzo? No, no, no Pessima idea Mission aborted Minchia, ho dimenticato pure un'erba E dieci abort mission in ogni caso, però Grazie, Jim Io ti ho sempre voluto bene Ah, praticamente Ok Cos'è? Potenziamento Quindi mi aumenta la capienza? Non lo so O forse la velocità ricarica Non ho letto, c'è scritto Penso di sì, però Prima forse erano quattro colpi Ora sono sei Oh, ma porco Oh, ma porco No, ho letto Ok Ah, quindi di qua Però devo prima farlo salire Ok Ok Ah, però posso farlo anche di qua Se mi lasci non vale Se mi lasci non vale E niente Devo dire che Aspetta Ah, sì, sì, sì Premi, premi, premi Sì, sì, sì Perché poi adesso devo andare sotto Quello sia Prima di alza il ponte Col cane morto, ovviamente Eh, sì Gli animali in questo gioco Non sono stati maltrattati Scendi qui E c'è l'altro fusibile Cazzo Ah, eccolo lì Eccolo lì Oh, deve andare Oh, porca Madonna No Girati, girati Hai fatto spawnare Lancer gigante Sei fottuto No Sei fottuto E andiamo nel vicolo sciaco Perché? No Se non ci mettiamo alle strette Non sono contenti Morto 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 Sopravvissuto Fatti qualche altra munizione Con le polveri da sparo Vabbè, ma per ora Posso anche tenerla così Entra là dentro? Sì, sì Subito Visto Jimmy Basta essere un po' calmi E così non si bestegna Hai visto che Infatti non ho ancora bestegnato In questo episodio Cazzate Non è vero Jimmy Hai sentito qualche parola Con la P che finisce con la O? Io no, sinceramente Se non sbaglio, sì Va bene Dio porco Ok, sei contento adesso? Devi andare adesso In quella stanza lì Dove c'è tutti i wiki zombie Devi fatto Ah, ok Missione abortita Lassù In quella porta Devi andare Alessandro Stai ovviamente Messaggiando Si fa sempre I cazzi suoi Sì, ma questo non Non muore Con la Magnum Si uccidono questi Questo è quello che Ah, direi Sentimenti World 2 Sì E qui solo con la mano E non muore Quindi Evita lì e basta No Ok E di qua? Sì, quindi Immagino di sì Allora Dove c'è la luce rossa? Ah, ok Oh, porca Porco Dio Fatti ste munizioni Fatti ste munizioni Fatti ste la doppietta Fatti debilmente Madonna mia Minchia mi è venuto il cuore in gola Ok Ci sono Fatti munizioni da doppietta Una piccola e una alta Una piccola e una grande Pure lì puoi fartela Ok Ok Adesso penso che Posso andare in quella porta Che ho sbloccato Vero Jimmy Dove c'era Lì Lo zombie pallido Fatti lui sì Ok Direi che possiamo andare Siamo armati fino al collo Ehm Ah, quindi adesso c'è la boss fight Con Nicolai Non ti spacchi le ginocchia Oh, porca Oh, no, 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 no Pensateci neanche E mi sono annullata No, no Sono entrato dentro la vulva Stai morando Stai morando Stai morando Curati Ma mi Ma Tieni un cuo Ancio Metti i cosi Ti avrei già dimenticato Porco Dio Meno male che quelli Non se ne sono accorti Sì, perché ovviamente C'hanno i fusibili di ricambio Dove sei Ciao, pezzi di merda Ciao, ciao Ma vaffanculo C'era un'altra macchina da scrivere qua Aspetta, vai dietro i comandi Dietro i comandi Dovrebbe esserci qualcosa Dietro i comandi Senza attivare i filmati Porco Dio Jill Tyrell Ce l'ho fatta Vogliono negoziare Annulleranno l'attacco se... E questo non ti piacerà Se gli consegneremo il vaccino Prima del lancio Quanto tempo abbiamo? Qualche ora Forse Allora vediamo di darci una cossa E qua? Controlla dietro i comandi C'è qualcosa Ma vabbè Ah, minchia Oh, Jimmy I love you Ah, cosa della magno Jimmy, I love you Ti farò un po' Potenza di la magno Che è ora lì la cosa Ok Possiamo andare Forse il vaccino è più avanti Andiamo, andiamo Trenta centimetri Andiamo Ma come cazzo corre? Senti, non è che diventi Uno zombie negro Dietro di me Che cazzo Che cazzo Ora Coraggio Dai, manca poco No Vai Vai Era la morte Merda Nel cremo arriva molto prima Sì, infatti Non so come ha fatto Da arrivare Non so come ha usato le hack Che? Non so come ha usato le hack Non danno più spazio ai personaggi secondari Secondari Anche terziari Perché? Ah, siamo nel NES qua Siamo nel NES Intanto quando ti manca l'AT quando lo dici perché è NEST E non penso Donna mia, Jimmy Anche io ti odiavo una volta Perché il NES è sotto terra scendendo dalle fogne Qua è sotto l'ospedale Jimmy, ma tu sei tutto, porco Dio Non è che so tutto perché l'abbiamo visto fino a prima che sei sceso dall'ospedale E niente, comunque continuavo nel NES allora Quando chiudi l'episodio? Non ancora, Jimmy Ancora presto Poi me l'hai sempre detto che io faccio degli episodi troppo corti Quindi lo sto facendo per te, capisci, Jimmy? Che affare, G C'è? C'è? Goddio Camadonna Tua madre Ah, no, tua madre era una negra Il tuo padre era un ebreo Oh, che cazzo La vincente, direi Sì, ma Le prese le cose, vabbè Sì, l'ho preso tutto Ho preso anche il tuo cazzo, Jimmy Da terra Tu, secondo me Che cazzo? C'è l'ultima persona al mondo a cui lo tarai Io pure Allora mi sono fatto sempre false speranze fino ad adesso, vero, Jimmy? E l'hai capito tutto, sì? L'hai capito tutto quello che devi fare Ma in teoria dove Va bene Neanche le distrugge Odice di sblocco generato con successo Ma io non ho fatto niente Chiavetta di sblocco rimossa Quindi dove devo portarla? Sta chiavetta USB? Scendi sotto Che cosa ci sono gli zombie qui, eh Che è lasciato Sei entrato in quella stanza? Quale stanza, Jimmy? Eh, qui dove c'è la zomba No, non c'era nessuna stanza, Jimmy? E pure non c'è una porta No, l'ho esplorato tutto il lato di là Sono arrivato fino allo zombie che si è riazzato Contro la stamappa Vedi, Jimmy, sono andato Eh, ma tu Quella lì è la parte di frontatta Devi vedere a sinistra Ci sono le scale Senso dell'orientamento Pure in zerbo le carte Ah, basta È finita la chiavetta di questo vino Mi serve più? Ok Oh No, no Questo si stava nascondendo in mezzo ai cadaveri Sì, Claudio Non spiegare i munizioni però Per le mie cose Attento C'erano zombie sopra le scale Porca mia Dai, no Non vale Ma perché guardi in basso Invece di guardare avanti a me Guarda Gli zombie sotto Che non stanno facendo niente Invece di guardare il nemico che ha di fa No, perché stavo guardando se c'erano oggetti Ma non mi pare Dio negro Ah, questa Ah Resident Evil 2 Che sta cazzo di macchina Ce la siamo portati dietro da autobreak Eh, dio cane Tu mi stavi veramente sul cazzo da spararti Cazzo c'è qualcos'altro Quindi Ricarica la pistola Se vuoi ammazzarlo Usa la magnum Adesso gli afferano la gamba Che cazzo Minchia Diventano sempre più potenti Ci zombie Mira la testa Oh Che questi quindi sarebbero gli zombie nuti Di Resident Evil Sì bravo Ah, c'era una porta qua Quindi dovevo andarci qua Sì però Oh, tua madre negra Tu Mi sospetti di virus Ok Dietro dovrebbe esserci forse uno spray Forse Ok Comunque ci sono i cani che fanno casino Non so in che casa Ma zittiteli No No Qua non c'è più niente Jimmy Non è la testa Cora Uuuu Minchia ho visto qualcosa Eh Jimmy Non tu Coglione Dai oh Ma porca madonna Hai le polveri Si incazza subito Meno male Ah, metti sto coso qui Uccidi lo zombie Prima Prima No, non l'avevo ucciso Jimmy Ah, ma questa sarebbe Per caricare il raggio Il raggio laser Quello che uccide il Nemesis Cioè l'hanno spostato qua quindi Piuttosto di essere una discarica Si è in laboratori forse Si vedrà A me comunque Piaceva la discarica No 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 Pure i Mister X Hai a destra Dove sono? No, il Tyrat è quello Sono tutti i Misteri Minchia questo c'è Cell Qua c'è Cell Porco Dio È qui che ti producono Cos'è Comunque sta stanza secondo me mi preoccupa Tanto lo so che da stanza Stanza sicuramente usciranno poi le peggio cose dopo Ma anche un Mister X che uscirà tranquillo Forse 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 Cosa Cosa ha fatto Che cazzo? L'hai schivato Senti usa qualche granata Non usare le pistole Con tutte sti cosi Ci stanno In eternità Poi perché ci sono i parassiti del Nemesis qua sotto Perchè qua era l'emesis L'ho ucciso Tyra E anche in quella forma trasforma Ok Minchia ma quante cazzo di ambulanze stanno passando Quanta gente sta morendo in questo momento Dio porco Sarà meglio dire una pregheria Dio porco che sei in tutti i cieli Una pregheria Una pregheria Venga al tuo regno Si è rubata la tua fedeltà Come il cielo così in terra Dacci oggi il tuo cazzo quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Ah solo adesso l'ha scoperto Sta puttana Quindi Quindi Jimmy Ok Sì ma dio merda Non mi dire che devo fare come il Resident Evil 1 Che devo camminare come una strega Allora praticamente ti torna tutto all'inizio Si ma posso correre vero? Che vuol dire puoi correre? No perchè il Resident Evil 1 non potevo correre Mi sono fatto scuodere una volta Senti Jimmy Questa è una cosa di vitale importanza No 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 Qua non mi convince Qua non mi convince Usa la lancia granate Ma perchè non mi ha sparato? Non spara Vuol dire non spara Ma perchè non spara? Ah perchè devi mettere il colpo in canna E' il controller che non funziona E volete morire? Ehi dettagli Dei pure caricare il colpo Ho visto che dettagli Quindi Se ti stai fermo davanti alla porta Magari esci Ah ok ok Quindi sono tutti morti Quindi gira su se stesso La porta non si aprirà mai E ricarica e lancia granata Se puoi Se no Mi avrarti a morire Devo andare sopra? No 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 Qua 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 Devi salire adesso sopra Dove c'è la stanza per il macchinario Oh porca madonna Non è la madonna quella E questo invece fa Michael Jackson Dove era di qua? Sì di qua Di qua Di qua Mi infila uno là dentro Jimmy per favore Certi termini Usa la pompa Ok No Prego no Un enigma Cosa devo farla arrivare? A 50 Dei farla arrivare Tutte e tre? Cazzo Dei superato La stai superato La stai superato Ok Sì tutte e tre al 50 Prova così Schiaccia uno Afferro Aspermi un attimo Annulla Annulla Metti tutti Ok Uno Fai questo qui Fai il secondo Fai di nuovo il primo No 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 Allora Deve essere uno il primo E forse due il secondo Prova Oh ma Jimmy ma io ti adoro Ti amo Ma ti scopo duro E' schifo Perché a me Perché tu Jimmy Sto fanno un certo affetto Dal primo gameplay Che abbiamo iniziato insieme Jimmy Mi sto innamorando di te Quale sta il nostro primo gameplay? Non ricordo Ero il risdentivo l'auto Però ecco ovviamente Dove tu facevi cagare No no Depprot Depprot Mi sta sprozzando Con il suo cazzo Jimmy Forse ti conveniva salvare Sì Adesso tanto penso Che c'è Il salvataggio Penso Tu pensi male E' finito Questa cosa è indistruttibile Dio porto Poi muore con dei colpi Di magnum Così a cazzo Oh hai finito Con il tuo cazzo Non lo voglio Dio porto Non lo voglio Ti ho detto Minchia Meloridea Claudio Forse non la sai Questa Mi sta stuprando Non ti denuncio No non la sai Questa battuta Soltanto io te lo sappiamo Ovvio Eccoci qua Finalmente E niente Ci vediamo All'episodio finale Che cazzo Depprotto Che cazzo